Di questa sfida è il signor Gavini della sezione di Aprilia, i suoi assistenti Scardovi e Bernasso, e alla prima occasione gol da parte del Charlie Smuzzani, il padrone di casa. Pallone che spiova in area, interviene Gigli addirittura ad anticipare Plai, non inquadra lo specchio della porta, inseguito da Longato sulle tracce del numero 8 Chionsese, lancia verso Vittore di testa, prova a deviarla. Pallone che arriva in area al colpo di testa di Forest Busso, tempo sempre 0-0 qui al Della Ricca. Siamo in diretta sulla pagina Facebook del Charlie Smuzzani. Charlie Smuzzani che adesso subisce il tiro da fuori da parte di Urbanetto, sulla destra. Invece Tonizzo va sul primo palo, ovviamente ha ragione lui perché il pallone arriva. Gigli perde palla, quindi ripartenza Chionse, attenzione. Consorti al limite dell'area, Ubaken di prima, la piazza ben posizionato. Tra i piedi di Ndoi, che serve proprio Spetic, un'occhiata in area, Spetic sterza. Ndoi può piazzarla, Ndoi! La palla in due tempi viene fermata da Andrea Plai. Nel frattempo a Sant'Ambrogio di Valpolicella, terzo gol dell'Ambrosiana sul Cartigliano. Ambrosiana 3, Cartigliano 0. Bussi è in posizione regolare, Bussi scarta il portiere e il... incredibilmente non inquadra lo specchio della porta. Abbiamo superato la boa del 4-2 di gioco del secondo tempo. Charlie Smuzzani in zona d'attacco col tiro di Butti respinto da Andrea Plai. Con movimenti in area, Gigli sul primo palo, la palla è lì proprio e Butti non riesce a coordinarsi. La palla arriva lì, la ribadisce Gigli, Chionsesi per il calcio d'angolo del Charlins, aumenta il ritmo la squadra di casa, Tonelli la mette in mezzo e poi vola, colpo sicuro nella seconda opportunità sui piedi del giocatore col numero 99, il Charlins Smuzzani passa in vantaggio. Tonelli riceve da Diagostini, Tonelli entra in area di rigore, Tonelli prova a piazzarla con un pallonetto. Idea meravigliosa, Andrea Plai, classe 2002, portiere del Chions, si è opposto. Alto cross e ancora, stavolta Tonizzo indovina la traiettoria giusta. Tonizzo,